Una ex star della Disney, ammalia tutti i suoi followers pubblicando sul suo profilo social ufficiale una foto decisamente sensuale. Non è la prima volta che la Stella, ex idolo dei Teenagers di tutto il mondo, lascia a bocca aperta i seguaci postando contenuti così affascinanti. La sua bellezza è infatti particolarissima, merito delle sue origini filippine. La sua carriera è partita dalla famosa casa di produzione di film per bambini ed ha spiccato il volo fino ad arrivare a diventare una vera e propria celebrità di Hollywood. Su Instagram il suo account vanta un seguito di più di 40, 6 milioni di followers, un dato davvero impressionante che dà la misura del suo successo. Si tratta dell'attrice Vanessa Agens celebre per essere stata nei primi anni 2000 la Gabriela di High School Musical, accanto a Zac Efron. Anche egli è divenuto celeberrimo. I due, per un periodo, sono stati legati anche sentimentalmente. La giovane star ha pubblicato sul suo profilo di Instagram una foto davvero sensuale che ha raccolto già tantissimi, mi piace, e commenti in cui si celebra la sua bellezza naturale. Il post ha raccolto in appena due ore oltre 60.000 leaks. Segno, questo, del grande affetto che il pubblico Nater per lei e che non manca mai di dimostrarle. Il post comprende anche un video in cui la fa da padrone il sorriso solare e splendente di Vanessa Agens che incanta proprio tutti i fans. Grazie a tutti.